La storia proibita di Paolo e Francesca. Amore, passione e tragedia tra le ombre dell'inferno. Immagina un amore travolgente, nato da uno sguardo rubato e alimentato da segrete letture. È la storia di Paolo e Francesca, due giovani intrappolati in una rete di passione e proibizione, raccontata nel quinto canto dell'Inferno di Dante. Incontri clandestini e parole sussurrate. Paolo e Francesca, cognati, si innamorano in segreto. Si ritrovano di nascosto, approfittando di ogni momento libero per leggere insieme storie d'amore e perdersi nei loro sentimenti. Un giorno, mentre leggono di Lancillotto e Ginevra, un bacio li travolge, spezzando il silenzio e condannandoli per sempre. Traditi e puniti, l'ombra della morte. Il marito di Francesca, Gianciotto, scopre il loro amore proibito. La gelosia e la rabbia lo accecano, portandolo a uccidere entrambi gli amanti. La loro passione, così intensa e viva, viene punita con una pena eterna, vagare tra le ombre dell'inferno, travolti da una bufera di vento che li tormenta per sempre. Un amore immortale che sfida la morte. Nonostante la tragica fine, l'amore di Paolo e Francesca non si spegne. Uniti nella pena, si sostengono a vicenda, legati da un sentimento che sfida persino la morte. La loro storia diventa un simbolo immortale di amore travolgente e passione incontrollabile. La storia di Paolo e Francesca non è solo una semplice storia d'amore. È un intreccio di passione travolgente, dolore immenso, rimorso e senso di colpa. Dante ci invita a riflettere sulla forza dell'amore, capace di sfidare ogni ostacolo, ma anche sulla fragilità della vita e sulla durezza della pena. La storia di Paolo e Francesca ci insegna che l'amore, in tutte le sue sfumature, è un sentimento complesso e potente. Ci ricorda che la vita è preziosa e che ogni momento va vissuto con intensità. Ci spinge a riflettere sulla natura umana, sulle sue debolezze e sulla sua capacità di amare. Il mare tra i capelli, sole del mattino, un temporale di ricordi e il fuoco nel destino. E ci scottammo già dal primo giorno, tu sei partenza ma senza ritorno, luce nel tropico del Capricorno. Created using Powtoon.